abbracciare la vita con amore, come fosse ancora la bella ragazza di allora. Rosa si chiamava, Rosa. Dietro il vetro del finestrino indovinavo giardini senza pietre e il mare quieto, e antichi tramonti e profumate sere. Con le matite degli occhi puntate sulle parabole stellari, anche tracciavo scarabocchi di seta nel cielo nero. Poi lucida e rosata apparve lei, una bambina quasi, non l'avrei mai detto, mentre il treno scarrozzava sul litorale la sua pioggia di vagoni ardenti e le 1000 favole che raccontano i venti e i 7 fiumi che componevano allora i mondi della mia mente e le 7 pene e i 7 tormenti del mio corpo a quel tempo adolescente. La ragazza di Belpasso, intanto, si aggiustava addosso il suo corpetto, che sembrava una specie di giubbotto antiproiettile, e mi guardava schiva, la faccia angelica, liscia e pulita, come una figurinetta della Palmolite. A freddo le chiesi, signorina. Scoprì così che si chiamava Rosa, che andava a Messina per lavoro, che era la prima volta che viaggiava così lontano fuori di casa.